Brahma è il nostro sera in purezza e deve il suo nome alla vigna in cui nasce. La vigna di Brahma non è come tante vigne di Carignano, direttamente sul mare, con le piante che quasi affondano le loro radici in spiaggia. È una vigna comunque non molto distante dal mare. Osservando i legni inclinati verso la baia del Golfo di Palma ci hanno ricordato quasi dei natanti in secca che bramavano il mare, sognavano di arrivare a lui e di goderne, come fa il Carignano, tutte le proprietà benefiche. Da qui nasce il nome Brahma.